San Lorenzo. Allora, partiamo da questo. Incolliamo su Lione. Facciamo partire. Questo è quello che mi fuori. Allora, interrogare mi sono. Innanzitutto, cerchiamo di formattarlo un po' meglio. Dichiarazione di variabili, inizializzazioni, spiamo il commit, da 0 a 10, loggo il voto, al minimo assegno voto, se il voto è maggiore di max assegno voto, altrimenti se il voto è minore di minimo assegno voto. Qui c'è il primo errore. Occorrenze di voto meno 1, dobbiamo incrementarlo di 1. Quindi l'occorrenza di voto meno 1 più 1. Accumulo il voto nella somma e incremento il contatore di 1, anche se non è necessario perché ce l'avrai comunque come numero di valori totale, cioè 10. Poi, per i che va da 0 a 10, questa è la stampa dei valori. Se occorrenza di è diverso da 0, devo fare 1, 2, 3 istruzioni, quindi mi serve qui una parentesi graffa aperta che chiuderò subito dopo la if, quindi ciao e ciao, ha ricevuto spazio. Occorrenze, spazio, voti, pari a spazio di più 1 e andiamo a cercare. Chiudo la if, perché se è uguale a 0 non stampo niente, chiudo la for. Calcolo la media, stampo la media e stampo il valore minimo al valore massimo ottenuto. Ora, l'ultimo problema è che qui abbiamo inizializzato min, ma non abbiamo inizializzato max, quindi anche max uguale voto, ma questa inizializzazione non posso farla all'interno della for, altrimenti ad ogni istruzione mi inizializza min a voto e quindi tutta questa parte qui in realtà non va bene. La togliamo e togliamo anche la stampa del min e del max. Prendiamo anche questo, poi vediamo come risolvere quest'altro problema. Ah no, ecco. Dunque, min e max a 0 non va bene, sicuramente non per il minimo. Va trattato come caso a parte. Allora, vediamo se funziona. Compiliamo. Ha ricevuto un voto pari a 4, 2 voti pari a 6, 3 voti pari a 7 e così via, una media del 7,2. Questo era l'input, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 7, 6, 7, 8. Verifica che l'output sia corretto.
Allora, nell'esercizio diceva di calcolare la media togliendo il voto più alto e il voto più basso, però su questo ci ritorniamo un'altra volta.